Un edificio abbandonato trasformato in un rifugio di fortuna tra rifiuti ed escrementi. È lo scenario che si sono trovati davanti gli agenti della Polizia di Stato a Padova durante un'operazione di controllo straordinario del territorio. Su disposizione del questore Marco Dorisio, le pattuglie dell'Ufficio Prevenzione Generale e Soccorso Pubblico, insieme a personale della Questura e del Reparto Prevenzione Crimine Veneto, hanno effettuato diverse verifiche nelle zone Arcella e Stanga, aree caratterizzate dalla presenza di edifici dismessi e segnalate come possibili luoghi di bivacco. Determinante la segnalazione di un cittadino tramite l'applicazione YouPol. In via San Marco, nel quartiere Stanga, erano stati notati asciugamani stesi alle finestre di uno stabile in disuso. Sul posto, gli agenti hanno riscontrato la recinzione forzata e un ampio foro nella parete, utilizzato come ingresso. All'interno dell'edificio, disposto su 2 piani, un'occupazione abusiva. Le stanze apparivano in condizioni igienico-sanitarie gravemente compromesse, tra giacigli di fortuna, indumenti sparsi, avanzi di cibo, bottiglie vuote o piene di urina, escrementi e rifiuti. All'interno dell'edificio sono stati rintracciati anche 3 cittadini nordafricani privi di documenti, 2 egiziani di 45 e 31 anni e un tunisino di 50 anni, tutti irregolari sul territorio nazionale e con precedenti penali e di polizia per reati di rapina, furti, stupefacenti, resistenza e violenza pubblica ufficiale. I 3 senza fissa dimora sono stati accompagnati in questura, segnalati per occupazione abusiva e invasione di terreni ed edifici. Al termine degli accertamenti, il questore ha disposto il loro collocamento presso il centro per i rimpatri di Torino. I controlli sono proseguiti anche in altri edifici dismessi della città, in via Istria, via Saggina e via Sarpi, dove non sono state trovate persone ma tracce di precedenti ingressi.